Ci sono quelli che a Capodanno qualcosa di rosso se lo mettono addosso per forza perché porta bene, perché sono scaramantici. Peccato che nel 2020 il rosso sia tristissimo, significa stop, chiusure, significa lockdown. Eppure l'Italia a Natale e Capodanno si vestirà di rosso. Il governo ferma tutto e tutti, vige la clausura, si resta in casa perché fuori circola il nemico pubblico numero uno, il Covid. E già, il sistema sanitario, sociale, economico è sotto pressione, ma il Veneto regge, è sempre rimasto in maglia gialla e di questi tempi non è da tutti in Italia. Eppure la sensazione è che lo Stato, governando con i DPCM, accentri la gestione del paese, centralizzando anche la sanità. E allora la domanda sorge spontanea: si sta affossando definitivamente il progetto di autonomia? L'autonomia non è mai andata giù al governo centrale e ai burocrati, in quanto chiaramente vuol dire perdere pezzi di controllo su settori importanti anche della nostra pubblica amministrazione, che deve rimanere sul territorio regionale perché questo garantisce i risultati di efficienza. Quindi io ritengo che l'efficienza ci sia. Poi è chiaro che stiamo affrontando la più grande pandemia degli ultimi 100 anni, l'ultima è stata fatta 100 anni fa, quindi devo dire che è una situazione emergenziale dove in tutte le regioni ci sono problemi e dove la sanità veneta, a differenza di altre regioni, sicuramente sta dando risposte positive. In Veneto i numeri dei posti letto adeguati e organizzati sin da quest'estate ha permesso di mantenere la regione in zona gialla e di evitare il collasso degli ospedali. Insomma, un giro di vite durante le feste ci sarà e anche il Veneto lo farà. Ma i dati ufficiali della regione dicono che i contagi sono sotto controllo. Ritengo che sia ingiusto attaccare la Regione Veneto sulla sanità, che credo che sia riconosciuta a livello nazionale non solo come un'eccellenza. È chiaro che il contagio è molto alto, ci sono dei decessi, quindi va gestita la situazione. Dobbiamo soprattutto intervenire per sostenere i nostri ospedali perché non vadano al collasso, e quindi da questo punto di vista, se è necessario adottare misure restrittive ulteriori, credo che sia giusto farlo in questo momento.